FALO FANALTO FALO FANALTO Dai, dai, regà Giovanni punta, capito Giovanni? Mettetevi bene, mettetevi bene Allargatevi Vai Calmo, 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 calmo Gira la palla, gira la palla Bravo Ale 0-0 ancora Aprile, aprile Bravo, bene Arriva, arriva Arriva Ale Bravo, bravo, bravo Calmo, calmo Com'è questa palla c'è? Bravo, bravo Bravo, bravo Ehi, bravo, bravo, bravo Dai, regà Bravi Calmo, bravo, gira, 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 gira Bravo Sì Sì L'uomo, Mattia Dai, dai, dai 10, 10, 10 10, 10, 10 Va bene, va bene Calmo, cadà, gioca vicino Giordano Bravo Vieni, matti, matti Vieni, matti Vieni, matti Vieni, matti Vai, due Calmo, calmo Gira qua Giordano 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 Guarda, guarda, bravo Gira, gira, gira Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Sì Bravo Guarda, guarda Numero 3, dai 7, 20... 10 Gianni Manu si vale 1 e 1 1 perde bravo bravo è presa bello Massi bello Massi la chiudo mai 2 bravo bravo Gianni sempre il 10 no ci ha segnato per top stiamo mezzo bravo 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 Gianlu oh c'è Gianlu non lo bantirà bravo dai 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 una balla, una si mattina bravo Quando è finito poi la abbiamo la mano. Oh! Ciao, Pizze! Oh, era il canone in mezzo, eh? Era il canone in mezzo, eh? Alec! No, devi dire il canone! Se la mettono qua, dai! Scusa, non ci hanno lasciato il canone. Non è che ci hanno fatto? Sì, ci hanno fatto io! Ci hanno veramente il canone. Ciao, ciao, ci hanno fatto il canone, eh? Ciao, ciao! E ci hanno fatto il canone, eh? Ci hanno fatto un canone! E ci hanno fatto un canone! Beh, è bellissimo! Oh! Io non mi ero giusto più contro lui. Dai, è mattina! Stanno farsi una partita da 30. Non hanno pure sbagliato. Scendiamo! Stasolo, provaccio pure! Vai! Dai, su! Non sei stupido, non sei stupido! Scendi, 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 scendi! Tiro! Tiro! Grande Massi! Grazie! Grazie!